Seconda corsa dal Savio e confronto riservato a cavalli di 2 anni. Numero 1 Wild Sky, 2 Intrepido Call, 3 Yari Star, 4 Iona Q Griff, 5 Inside Out Joe, 6 Indian Fire WF, in seconda linea 7 Indios Barsa. Favori per la scuderia Wild Sky e Indian Fire WF, macchina che accelera partiti con Wild Sky che prende subito il comando nei confronti di Intrepido Call. All'esterno rimane Inside Out Joe, mentre lungo la corda in terza posizione è Indios Barsa, che però sbaglia, si getta di galoppo. Numero 7 Indios Barsa squalificato. Primi 200 metri in 16,3, molto tranquilli. Quarta posizione c'è Iona Q Griff e in coda Indian Fire W. Numero 3 Aristar squalificato. Quarto iniziale in 33-2, non cambia nulla il quintetto dopo le due defezioni, dopo le due squalifiche, rimane incolonnato e va via ad andatura molto blanda, con Wild Sky che cerca di fermare ulteriormente un treno di corsa molto lento, e dalla coda a questo punto muove Indian Fire WF che all'altezza del 800 metri cerca di avanzare, è Inside Out però che lo anticipa. Inside Out Joe avanza su Wild Sky, alla corda Intrepido Call, poi Indian Fire. Primo chilometro in 1:24,7 con parziale ancora in 16,8. Fin qui una marcia di trasferimento molto lenta. Si arriva a un giro dalla conclusione, vedremo se Wild Sky gradualmente accelererà. 15,1 davanti alle tribune. All'esterno rimane Inside Out Joe, seguito da Indian Fire WF, poi alla corda Intrepido Call, Iona Q Griff segue in coda. La terza ruota ora da parte di Indian Fire. Indian Fire riscatta e cerca di sopravanzare Inside Out Joe. Allunga però Wild Sky a questo punto, 400 alla conclusione. Wild Sky in vantaggio, Indian Fire si impegna a lato di Inside Out Joe. Ultimi 300 metri di gara con Wild Sky in vantaggio, Indian Fire che si impegna al largo. Alla corda Inside Out Joe, completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo e entra nettamente in vantaggio Wild Sky che nel finale allunga ancora, mentre c'è l'errore di Indian Fire e lascia così al secondo posto Inside Out Joe davanti a Intrepido Call. 1,20 sul doppio chilometro, un doppio 30 per gli ultimi 800 metri, 30 per l'ultimo quarto, 30 per l'ultimo, e quindi immediato raddoppio per Antonio Di Nardo, questa volta per conto della società di Mario Natinchi, della scuderia Pachino Horse. Wild Sky dunque, Antonio Di Nardo dopo il successo ottenuto in apertura con Giulone, replica subito.